Buongiorno, bentornati sul canale. Oggi ci troviamo in un locale invernale molto particolare perché si trova al cospetto del simbolo delle Dolomiti, ovvero le Tre Cime di Lavaredo. Siamo arrivati qua partendo dal rifugio Auronzo, questo è il locale invernale del rifugio Locatelli. Passeremo qua la notte e domani andremo al Monte Campedelle, che regala una vista super panoramica sui Cadini di Misurina. Oggi sono in compagnia di Michael, che l'avete visto in tanti altri miei video. Mettetevi comodi, buona visione, che vi faccio vedere come siamo arrivati qua. Never stop to watch the flowers bloom. Every day we wait for something new. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Se fai la pipì ti tagliano le palle. No, no. Non c'è niente? 4 posti letto. Direi che stanotte dormiamo alle Tre Cime. Oh no! Non ci credo. No, non ci credo davvero. Sì. Quanta roba. Figata. Never stop to watch the flowers bloom. Every day we wait for something new. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. Come nello scorso video, per chi l'avesse visto, anche stasera andiamo di salame e le grandissime bruschette pan pizza che sono fotoniche. Sono buonissime. Stra buone. E stasera si mangia bene. Come sempre, tra l'altro, perché alla fine quando andiamo in montagna non mangiamo mai male. Come va giù bene alle Tre Cime. Ha un altro sapore. Sì, tocco di salamino, tarallino e via. Bene, dopo l'aperitivo ci dirigiamo verso le gallerie che si trovano sotto il Sasso di Sesto per fare qualche scatto alle Tre Cime. Però vi faccio vedere. Abbiamo fatto qualche scatto qui nella grotta, adesso però si cena. A dopo. Bene, dopo le foto al Sasso di Sesto ceniamo finalmente con le farfalle with gorgonzola e salsa di spinaci. Però questa marca qua è veramente valida, costa uno sproposito, però ecco, se state guardando sarebbe interessante uno sponsor di questo tipo, grazie. Ah, sono le farfalline. Farfalle, sì. Non sembra tanto invitante, però magari è buono. Ma le Tre Cime è tutto buono. Le Tre Cime è tutto buono. Però sembra una roba sana. No, ci sta, dai. Bene, siamo un po' distrutti, quindi andiamo a letto. GoPro fuori e ci vediamo domani. Notte. There's beauty in the things we know.
Io credo che un risveglio migliore di questo non si trovi da nessuna parte. So much here to see. If you open your eyes, there's nothing we can't do. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. Ooh, there's beauty in the things we know. Ci lasciamo alle spalle il bellissimo locale invernale del Locatelli che ci ha ospitato stanotte di fronte ai 3 dentoni giganti e andiamo in direzione del Monte Campedelle di fronte ai Catini di Misurina. Siamo carichi? Carichissimi. Bravo Michael. A dopo. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. There's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. Look around, there's so much here to see. There's nothing we can't do. As we keep on getting older, all of the nights seem colder. Don't need to move a boulder, just watch the flowers bloom. Ooh, there's beauty in the things we know. Ooh, I'ma take the long way home. È un posto tanto blasonato, ma è davvero magico. Ti fa sentire tanto piccolo. Bisognava passare di qua. Quindi, tracime piaciute? Bellissime. Cadini piaciuti? Bellissimi. Adesso andiamo a mangiare? Andiamo a mangiare. Forse anche. Via. Bene, abbiamo mangiato poco. No, Bene e poco sempre. Non è vero, abbiamo mangiato tanto come sempre. Spero che il video vi sia piaciuto e noi ci vediamo lunedì prossimo alle 20:30. Ciao! Ciao!